Tina Anselmi, donna, sindacalista, parlamentare, ministro. La CISL dedica la sala conferenza della sede veneta ad una delle sue rappresentanti più illustri, da poco scomparsa. Un video ripercorre la sua storia. Giovane sindacalista, seguì l'avvertenza di una filanda di Ramon di Loria, dove rischiavano il posto 90 donne, ricorda uno storico sindacalista, Lorenzo Cadamuro. Si prese in carico di continuare in un'azione per rivendicare che cosa in pratica? La possibilità di poter continuare a lavorare. E si verificò la seconda occupazione di fabbrica in provincia di Treviso. Difese i minatori e i migranti del Veneto, del Friuli Venezia Giulia e del Sud che tornavano in patria ammalati. Le parole dell'amica Francesca Menghini. La Tina ha seguito e finalmente i minatori hanno avuto il riconoscimento per legge di infortunio del lavoro per le due malattie, asbestosi e silicosi. In sala le due sorelle di Tina, Gianna e la più piccola, Maria Teresa. Una mamma più che altro, era molto affettuosa, sempre molto protettiva, sempre preoccupata che tutto andasse per il meglio nelle nostre famiglie, i nipoti che stravedeva. Voleva che i giovani imparassero, che fossero speranzosi, che si dassero da fare, allora andava nelle scuole, nelle superiori, fin proprio che la malattia non l'ha fermata, bloccata completamente. Un debito di riconoscenza per la CISL. Un debito di riconoscenza perché Tina Anselmi è stata sempre una di noi, nel senso che è stata, oltre che partigiana, oltre che impegnata in politica attivamente, è stata una sindacalista della CISL.